Ciao ragazze mie e ragazzi miei e bentornati sul mio canale. Allora, ho una forte spinta di realizzare questa creazione per tutti voi. Una creazione di restauro, o per meglio dire di creazione, dove continuiamo anche in questo spazio sacro a vedere a cambiare un punto di vista. Cambiando il punto di vista le cose cambiano. Tu ti potenzi, acquisisci valore, acquisisci potere. Allora oggi insieme ai tarocchi andremo a fare una lettura molto profonda, grazie anche alla pratica del Wabi Sabi, ossia la bellezza della vita imperfetta. Onoreremo la tua imperfezione, accoglieremo la tua ombra e permetteremo al fiore più fragile e più vero del tuo destino di sbocciare, con l'aiuto silenzioso di chi è venuto prima di te, i tuoi avi, i tuoi antenati. Questa lettura nasce ispirata da questo splendido libro della mia maestra di yoga sciamanico Selene Calloni Williams. Wabi Sabi è un libro, è un manuale. La bellezza della vita imperfetta, la via giapponese per essere felici. È un libro che tocca le corde più profonde, ribalta la visione, ti ribalta come un calzino e ti fa uscire vincente. Allora, a ogni passo di questo libro dico, adesso questo lo dico alle ragazze e ai ragazzi. Adesso dico, ma ogni frase mi dovrei mettere a fare un video. Che magari farò. Che magari farò. Ma sono un paio di giorni che ho in mente proprio alcuni versi che vi voglio introdurre per iniziare questo spazio sacro dove andremo a lavorare sulle tue imperfezioni. Sì, proprio quelle che la tua mente giudica imperfezioni, no? Allora io, grazie allo yoga sciamanico, delle mie imperfezioni ne ho fatto un'arma vincente. Tutte quelle volte in cui mi sono criticata, mi sono additata, vedendo anche il giudizio delle persone fuori da me, che mi giudicavano col mio stesso metro di giudizio con cui io mi giudicavo, come disse qualcun altro di grande che ha fatto la storia 2000 anni fa, il cui best seller è ancora di moda, la Bibbia. Ecco, con le stesse parole con cui giudichi sarai giudicato e viceversa, l'altra persona ha una proiezione, no? Allora io, di tutte le mie insicurezze, incertezze, fragilità, grazie allo yoga sciamanico ne ho fatta una virtù e ho vinto. Vinco tutti i giorni con questo approccio. Le mie insicurezze e fragilità mi potenziano, superando le mie paure stesse, le mie resistenze di fare alcune cose, no? E a volte anche magari paura a dire alcune cose, però la verità dentro di me è più forte, quel fuoco è più forte della stessa paura. E allora grazie all'approccio di vita sciamanico, in questo caso stiamo prendendo in esame il Wabi Sabi, ci riesco tutte le volte, ce la faccio sempre e mi do una pacca sulla spalla. Brava Francesca, hai superato le tue paure anche stavolta. Ma c'è una chiave importante che me lo fa fare, è il non sentirmi più sola nel mio io, chiusa nel mio io, con una visione antropocentrica, no? Dove è l'uomo al centro di tutto e che si sente separato dalla natura, dalle forze della natura. E a farlo con me, a superare tutte le mie paure, resistenze, attaccamenti, le mie guerre interiori, ci sono tutti i miei antenati. L'altro giorno stavo andando al mare, sì, mi sono concessa un giorno di mare, intero, Qua, mai praticamente succede. Me lo sono concesso, infatti mi sono stionata, non si vede tanto qua in faccia, sì.
E stavo andando al mare a un certo punto, mentre ero in macchina, mi sono emozionata, mi sono commossa, mi sono scese due lacrime, perché ho sentito un esercito che era con me in macchina e ho visto mia nonna, mio nonno, i nonni paterni, ho visto figure che non conoscevo, i miei avi, che erano tutti con me, intorno a me, c'era un abbraccio cosmico e mi sono scese due lacrime, è stato bellissimo, emozionantissimo. Ecco, io ho iniziato a farcela quando mi sono aperta all'invisibile e grazie alla pratica, grazie alla pratica, grazie alle pratiche, grazie alla disciplina nella fede. E questa è la via del Wabi Sabi, la bellezza della vita imperfetta. Vedere nelle tue fragilità, vedere nelle tue ombre i tuoi più potenti alleati. Ed è un percorso bellissimo che dura tutta la vita. Ne vale davvero così la pena o la gioia, come direbbe la nostra sorella, che non c'è altro da dire. Allora io qua mi impegno sempre nel darvi tutto quello che mi rende libera, l'assenza di giudizio, andare anche, no, a solleticare e a sollevare argomenti scomodi. E non mi importa di quello che accade quando anche sollevo argomenti scomodi. Non mi importa. So che l'ombra scalpita quando viene sollecitata, no? E quindi l'ombra è il giudizio poi che se ne fa, no? Non mi importa di sollevare argomenti scomodi. Come anche quando scrivo a tante nostre sorelle, ho scritto anche in passato, per fare un percorso insieme a me dovete essere preparate. Allora vi dico di studiare, perché quello che ho realizzato io con lotte, sangue, disciplina, ho realizzato tutto. Ho realizzato la pienezza, che è qualcosa in più della ricchezza. Possono essere sinonimi, ma la pienezza è ciò che ti fa sperimentare ricchezza. E la pienezza è quando varchi la soglia dell'io individuale da vittima e entri nell'universo cosmico di tutte le forze della natura, dei tuoi avi, dei tuoi antenati, delle forze dell'universo, degli spiriti degli alberi, spiriti degli animali, spiriti dell'acqua, del vento. Quella è la pienezza che determina poi la ricchezza esterna, sotto forma di idee. Se non abbiamo idee, che sono gli dei, come diceva Platone, no? E gli antichi, le idee sono dei. La pienezza di idee, la pienezza di abbondanza di salute, di denaro, di affetti. Ecco, quella pienezza interna ti fa sperimentare questa abbondanza dei 4 pilastri. E allora seguire una missione significa non fare più nessun compromesso con una visione distorta e compromessa che vede la persona distinta e separata dal tutto. Allora io sono qui per portare avanti un messaggio e questo messaggio comporta scardinare tanti pregiudizi. Alcuni di voi mi avete scritto anche, no? Come si fa? Dove sta questo coraggio? Dove lo trovo il tuo coraggio? Non è che dove trovi il tuo coraggio. Il coraggio ce l'abbiamo tutti, si chiama fede. Perché io mi sento che quando no devo fare qualcosa che è scomodo per il sistema, allora sento tutto l'esercito dei miei antenati intorno che mi hanno ispirato nel fare una determinata cosa.
anche quando sollevo degli argomenti scomodi. In questi anni l'ho fatto spesso, ricevendo tanti feedback di giudizio, no? Non me ne frega niente, anzi, sto qui apposta. E ho un fuoco che arde dentro che mi permette di vincere ogni battaglia con le mie resistenze e quindi anche contro le mie proiezioni esterne. Il fuoco è alimentato dalla missione. Quindi non siete qui per piacere a tutti, ma siete qui per manifestare il vostro fuoco. E detto questo, e non c'è cosa più eccitante. Detto questo, vi voglio leggere adesso uno dei passi che ho segnato. Vi avrei letto tutto il libro, ma il libro lo trovate ovunque. Cioè tutto il libro, andrebbero fatte una stesura di tarocchi per ogni libro, ma è talmente completa, è un manuale straordinario, è qualcosa di... è un innesto questo libro, un innesto. Allora vi leggo solo alcuni punti prima di iniziare la lettura di tarocchi, ok? Allora, wabi sabi e umiltà. Il ritmo delle cose naturali, se lo lasci fare, ti porta sempre al sentimento dell'umiltà, consentendoti di inchinarti alla bellezza, magari con una caduta, come è successo a me nel bosco dei cedri. Una caduta che ti eleva all'altezza dei fiori. Cioè, ditemi se non è di una potenza poetica, vibrante nell'anima, questo periodo, questa frase. Una caduta che ti eleva all'altezza dei fiori. La bellezza di questo passo, ogni caduta ti eleva. Allora, vi leggo alcune parti sottolineate. Selene dice, avevo riflettuto più volte con Noburo, che era il suo maestro in quel momento, con il quale ha scritto questo libro e anche degli altri, su quanto sia improprio dire che noi siamo responsabili per la natura. Perché in effetti noi siamo la natura. È improprio dire che noi siamo responsabili della natura. Noi non siamo responsabili della natura. Noi siamo la natura. L'umiltà è uno dei significati più appropriati di wabi, insieme a quello di naturalezza. Gli esseri umani distruggono se stessi perché non si amano. Basta vedere come trattano la natura per capirlo. Non amano la loro stessa evanescenza. Non amano l'ombra, l'imperfezione di cui sono fatti. Wabi Sabi è il cammino che ci porta ad amare la nostra stessa ombra e la nostra evanescenza. È proprio il carattere impermanente, scusami, è proprio il carattere impermanente delle cose che le rende sacre e ci porta ad amarle. L'amore comporta la transitorietà. Gli esseri umani hanno normalmente una vita così complicata che si dimenticano della fragilità e dell'impermanenza del loro corpo. Quindi dimenticano di amarsi e spesso succede che il corpo debba ammalarsi per richiamare l'attenzione e farsi amare. Le persone fuggono la loro essenza, che è evanescenza, e ciò che di più profondo portano in sé e che chiamano ombra. Le persone hanno paura che loro possano sparire e della loro ombra. Vogliono sempre essere qualcos'altro,
qualcosa che hanno nella testa e che non esiste, se non nelle loro menti. Il fatto è che tutto ciò che la mente pensa, non importa quanto buono e giusto sia nella sua scala di valori, semplicemente non può esistere se non è in armonia con la bellezza universale. Vi ricordate che nel video della prima sequenza fluida yoga sciamanico vi ho parlato della Kundalini? Quando vogliamo qualcosa, la volontà individuale, se non è allineata alla volontà cosmica, che è la bellezza universale, la Kundalini non ci sale. E quei desideri che si realizzano, crollano, si distruggono perché devono essere tutti in armonia naturale. La bellezza è il fine manifesto di questa grande immagine che chiamiamo esistenza, che per essere vissuta secondo i principi wabi-sabi non può essere antropocentrica. Una visione antropocentrica del mondo, cioè che vede l'individuo, l'uomo, al di sopra di tutto, al centro di tutto, separato dalla natura. Questa visione ci porta inevitabilmente a sentirci separati da ciò che ci circonda e non parte di esso. Se facciamo qualcosa che per noi è bello e giusto, ma che non considera, per esempio, gli ibis neri, l'orso dal collare, la martora, il procione, io aggiungerei la giraffa, il gatto, il cane, gli alberi, i fiumi, i laghi. Quindi se facciamo qualcosa che per noi è bello e giusto, ma che non considera la natura, allora non è veramente bello. Ciò che è bello è ciò che è in armonia con il tutto. L'universo non punisce e non premia nessuno, semplicemente cancella ogni nota stonata, ogni tratto di pennello fuori luogo. Quando si distruggono tanti desideri è perché non sono in armonia. Soprattutto adesso che siamo nel Kali Yuga, e quello che prima poteva succedere in altre epoche più lente, in 5 anni, adesso succede in mezza giornata o in un secondo. La bellezza è la forma sotto cui l'amore si manifesta nel mondo visivo. E poiché l'esistenza è amore, ciò che non è amore non è possibile. Quindi, per essere in armonia, la tua volontà e i tuoi desideri devono essere belli. Belli vuol dire che considerano tutte le forze della natura, anche i fiori, il lupo, il procione. Allora è bellezza, allora è in armonia col tutto. L'unica cosa assente in natura è la bruttezza, perciò il brutto non è possibile se non nella mente umana. Cambiare mente come il serpente cambia pelle e acquisire una mente sempre più naturale significa procedere sulla via del wabi-sabi. Vado direttamente qua. A me piace definire mente poetica la mente estetica, che spunta come un raggio di sole da dietro le nuvole della mente moralistica. La bellezza infatti è poesia. La mente poetica analizza e associa e pensa, ma con valori e finalità diverse, che trasportano la logica sul binario della non dualità. Noburo, che è il maestro, durante le nostre passeggiate tra i cedri mi descrisse l'arte di essere l'ultimo a parlare che questi alberi insegnano. Allora compresi profondamente per la prima volta quanto lui fosse intensamente connesso con la bellezza della natura, tanto da essere in perfetta sintonia di intenti con l'acero, il vento e le samare, che indubbiamente erano in sintonia con loro. Che cos'è lo sciamanismo dopo tutto, se non l'arte di ascoltare il ritmo dell'universo e di inserire la propria voce sulla nota giusta? Wabi Sabi è l'arte di essere l'ultimo a parlare.
Chi vive secondo questo principio non chiede l'illuminazione per sé, se non dopo aver ascoltato la voce di tutti. Quali sono questi tutti? Il grido del corvo, il lamento del fiume, la preghiera del vento, il suono del mondo, la voce delle formiche. A tutti rivolge una preghiera Wabi Sabi. Dimmi come posso aiutarmi ad amarti. Dimmi come posso aiutarti ad amarti. Il maestro lo dice al lamento del fiume, al vento, al corvo, gli dice il maestro, o un vero maestro. Dimmi come posso aiutarti, dimmi come posso aiutarmi ad amarti. Allora, se ti comporti in questo modo, tutti rispondono guardandolo. Il fiume lo guarda, il vento lo guarda, le formiche lo guardano. E quando egli si illumina, quando si accorge di avere su di sé lo sguardo di tutti, riceve in dono l'arte della profezia per interpretare i semi degli eventi e dire quale potrà dare luce a una storia e quale no. Ti illumini, ti viene data l'illuminazione da tutti, allora puoi dire quello sì, quello no. Forse si può paragonare l'illuminazione alla libertà dagli obblighi e dalle aspettative di una specie, quella umana, che è caduta nel tempo e non sa più interpretare i semi. Una specie che crede nell'inganno del trascorrere del tempo. C'è una specie, la specie umana, che crede nel tempo, che ha perduto la consapevolezza della simultaneità di tutti gli eventi e che viene sempre colta di sorpresa dal futuro, perché non sa che il futuro è già accaduto. Come diceva il grande poeta Borges, tutto accade adesso, tutto accade adesso. Allora qua ci dice come una Samara caduta all'interno del tronco stesso dell'acero che le ha dato la vita. Così la consapevolezza umana, quando cade prigioniera della sua stessa mente, diventa sterile. Ricordo il racconto di Vincenzo, un mio allievo, che vive in una bella casa nei pressi di un torrente. Mi disse che per 20 anni aveva meditato vicino all'acqua, perché gli dava un senso di pace e di purezza ascoltarne il rumore. Sentite, è bellissimo. Ma solo quando imparò a sedersi sulla riva del torrente con il proposito di ricevere dall'acqua un messaggio, un compito del quale potesse ritenersi al servizio, incominciò per davvero a meditare. Da allora lui non cerca più tranquillità dal torrente. Piuttosto, subito dopo essersi seduto a gambe incrociate sulla sua sponda, prima di chiudere gli occhi per entrare in meditazione, sorride all'acqua che scorre per trasmetterle serenità. Questo è un modo di meditare che possiamo definire Wabi Sabi, in quanto Wabi esprime il sentimento dell'umiltà dell'ascolto. Vincenzo si è messo in ascolto del torrente, del sentirsi al servizio. Vincenzo si mette al servizio dell'acqua del torrente, si mette in ascolto al servizio. E Sabi è il sentimento dello scorrere via di tutte le cose. Mettiti al servizio del tuo stesso coraggio. Quando ti avvicini a una pianta, a un fiore, a un cespuglio, prova a sentire la presenza dello spirito di quell'albero, fiore o cespuglio. O semplicemente chiedigli di essere ispirato. Cosa può fare di meglio per te uno spirito se non ispirarti? Il principio dell'ispirazione, in quanto rivelazione, è la preghiera. Se vuoi essere ispirato, devi entrare in un dialogo profondo con l'invisibile.
La conoscenza analitica non è mai preghiera, mai, ma un tentativo di esproprio, come se l'uomo volesse rubare alla natura i segreti senza chiederne il permesso. E cosa succede all'uomo quando fa questo? Questo gli causa un senso inconsapevole di colpa permanente e quindi lo precipita nella paura. Capite perché abbiamo paura? Perché vogliamo rubare senza chiedere il permesso. L'umanità sta così. Wabi Sabi è la via della preghiera, del chiedere il permesso. Non è la strada dell'arroganza e della prepotenza. In una parola, è la via dell'umiltà. Ci vuole coraggio per essere l'ultimo a parlare. Le persone pavide sono ansiose e hanno bisogno di parlare subito, con foga, mentre le persone coraggiose ascoltano in silenzio. Il cuore è la sede del coraggio e vi abbiamo accesso quando ci dissociamo dall'incauta prepotenza della specie umana per interrogare. Invece la natura con un senso di sacralità, con l'intenzione di chiedere il permesso. L'insicurezza è una grande limitazione per tutti. In verità l'insicurezza nasce da un profondo senso di solitudine, generato da un io, un ego, chiuso in se stesso. Un io, un ego, che ha obiettivi personali e si ritiene separato dalla natura, alla quale non è più in grado di chiedere aiuto umilmente. Fino a quando ti dirai: a causa del fatto che ho avuto una certa madre, a causa del fatto che ho avuto un certo padre, a causa del fatto che ho avuto una certa esperienza, per conseguenza oggi mi ritrovo in questa situazione, fin quando dirai questo, rimarrai sempre nel ruolo di vittima. Per uscire da lì, pratica l'umiltà Wabi Sabi, esci dall'ego e mettiti al servizio. Salto e vado qui per concludere, per iniziare poi la nostra lettura. L'umiltà Wabi Sabi è essere al servizio di una missione che trascende i ristretti confini dell'io. Un'attenzione particolare nella pratica dell'umiltà va rivolta alle immagini degli antenati. È possibile che alcuni dei tuoi avi, a cui sei molto legato, non abbiano potuto realizzare in vita i propri sogni a causa di svariati fattori, come la povertà, una guerra, un evento imprevisto. Vi ricordate, io vi ho sempre detto, mia nonna voleva fare l'attrice, era sulla sedia da regista a Napoli, bellissima come il sole, aveva 14 anni, 13 anni, non mi sto ricordando, 14 o 13, e mio nonno arrivò, erano già fidanzati da qualche settimana, scendi subito da là e torna a casa. Mia nonna voleva fare l'attrice, era bellissima, stava per fare quel film che poi fece un'altra attrice famosissima, poi un giorno vi racconterò, negli anni 50. E io ho il dovere di realizzare anche questo intento di mia nonna. Sapete, ho fatto la cantante, ho fatto anche l'attrice, ho fatto tante cose e continuo a portare avanti i loro desideri che sono anche miei. Sono la mia forza, altrimenti non avrei scelto quella genia. E adesso vi dirò perché. Allora, in questo caso è possibile che a un livello profondo e inconscio tu abbia ereditato il compito di rendere giustizia a chi non ha potuto completare il proprio obiettivo di vita. Umiltà è mettere l'altro per primo e considerare l'impronta dei tuoi avi nel tuo destino non come un peso, ma come uno stimolo a dare un significato più vasto e potente alla tua missione di vita. D'altra parte, chi saresti senza i tuoi avi? Pensare di avere un'indole e un destino indipendente da quello dei tuoi avi è un atto di arroganza. Perché mai l'anima avrebbe scelto proprio quegli antenati se non per mostrarti attraverso i loro volti, i loro successi e le loro sconfitte il tuo cammino e il tuo traguardo? A volte mi capita di incontrare
individui spaventati dal fatto che gli antenati possano esercitare un peso, un condizionamento sulle loro vite al punto di impedirne la realizzazione. Ma il daimon, che è la tua missione dell'anima, in verità viene prima di ogni altra cosa. È l'anima che, partendo dalla necessità intrinseca alla propria missione, manifesta l'immagine di determinati genitori che si accoppiano e di antenati. I nostri avi sono infatti portatori della missione della nostra anima e dei talenti per realizzarla. In altre parole, non è vero che se due persone si incontrano e si accoppiano, per conseguenza nasce un figlio, no. Piuttosto è l'anima del figlio che immagina una certa madre, un certo padre e certi antenati dotati di quelle caratteristiche, portatori di quel determinato mito che le serve per compiere la propria missione. L'anima è l'atto stesso dell'immaginare. La missione dell'anima passa sempre attraverso lo scioglimento di attaccamenti, paure e resistenze all'amore. L'anima abita le proprie immagini e per compiere la propria missione. L'anima abita le proprie immagini per compiere la propria missione. Perciò le immagini di madre, padre e familiari sono spesso portatrici di miti, di nuclei narrativi che suscitano in noi molte contrastanti emozioni. Queste emozioni costituiscono delle sfide nei confronti dell'ego e hanno come scopo lo scioglimento dei suoi attaccamenti e il superamento delle sue paure. Le cose dipendono sempre dalla prospettiva dalla quale le guardi. Puoi osservarle dal punto di vista dell'ego o da quello dell'anima. Quindi puoi sentirti chiuso nell'immagine personale di te stesso o allargare la tua coscienza così da includere nella tua visione di te stesso anche altri. Allora qua parla della storia di un altro suo allievo, Tom. Un mio allievo inglese era convinto di essersi sentito costretto a fare il grafico solo per compensare il destino del nonno. Quest'ultimo infatti amava disegnare il nonno, ma non aveva potuto sviluppare questa propensione perché aveva perso una mano in giovane età. Quando Tom incominciò a ribaltare il suo punto di vista e a pensare che il nonno potesse essere una sua stessa immagine, prodotta dal suo bisogno di esprimersi attraverso il disegno, e quando decise di onorare l'immagine del nonno, allora iniziò a essere veramente creativo e il suo studio di grafica e pubblicità decollò fino a divenire uno dei più quotati della City londinese. A volte le ragioni del successo sono nascoste in luoghi dove la mente non andrebbe mai a cercare, dove solo il cuore sa penetrare. Allora, lo so, è scioccante questo libro, parola dopo parola. E cerchiamo spesso desideri che sono delle credenze che sono talmente radicate in noi che crediamo di volerle noi. Ve l'ho spiegato nel video sulla Kundalini. Ma non è così per il 90% delle volte. E quindi più ti allinei all'anima, alla voce dell'anima, quando inizi a parlare, avete visto com'è semplice, come si fa? Allo spirito dell'albero, del fiore, del fiume. E quelli ti illuminano poi, ti arriva l'illuminazione. Allora significa questo essere in contatto con l'anima. Queste sono le pratiche, molto semplici, perché sono naturali. Lo facciamo da centinaia di migliaia di anni, ragazze e miei ragazzi. Ce lo siamo dimenticato. Ecco perché è facilissimo riprenderlo. Allora, oggi quello che andiamo a fare adesso è proprio una lettura sciamanica dove andiamo a vedere le tue ombre e le tue imperfezioni. Cosa in te fragile, cadente, evanescente, ma porta la tua vera bellezza. I tuoi avi e la loro impronta nel tuo destino,
cosa stai portando avanti che appartiene al tuo lignaggio, che puoi vedere non più come peso ma come seme sacro. Il messaggio della natura per te ora, quale spirito, fiume, albero, animale, vento vuole parlarti. Andremo a vedere anche l'arte di essere l'ultimo a parlare, come puoi lasciare spazio all'ascolto del tutto prima di agire e avere l'illuminazione. E poi andremo a vedere il fiore che nascerà dalla tua umiltà, cioè che dono porta questo cammino di resa e amore non antropocentrico, questo contatto con lo spirito, no? Ok, ragazze mie, ragazzi, andiamo a vedere. Prendiamo questi tarocchi qui e andiamo a vedere, andiamo a fare questa lettura sciamanica Wabi Sabi. Allora, chiedo al mio sposo celeste, ai miei avi, ai miei antenati, agli spiriti della natura, di realizzare questa creazione per te, affinché tu possa onorare i tuoi talenti, le tue qualità, le tue imperfezioni e soprattutto la tua ombra, affinché possiate autopotenziarvi e realizzare il tuo capolavoro di vita. Prima carta. L'ombra e l'imperfezione. Cosa in te è fragile, evanescente, ma porta la tua vera bellezza e potere? I tuoi avi e la loro impronta nel tuo destino. Cosa stai portando avanti che appartiene al tuo lignaggio, che puoi vedere non più come peso, ma come seme sacro? Qual è il messaggio della natura per te ora? Quale spirito, fiume, albero, animale, vento, montagna vuole parlarti? Quarta carta. L'arte di essere l'ultimo a parlare. Come puoi lasciare spazio all'ascolto del tutto? Gli uccelli, gli alberi, l'acqua, il fiume, il mare, gli animali. Come puoi lasciare spazio all'ascolto di questo tutto prima di agire? E adesso con la quinta carta andremo a vedere il fiore che nascerà dalla tua umiltà. Che dono porta questo cammino di resa e amore non antropocentrico? Qual è il dono che ti viene dato da tutto questo? Allora, ragazze e miei ragazzi, facciamo un bel respiro profondo per entrare in connessione con il tutto, con la natura, con il tuo spirito guida, con i tuoi avi e con i tuoi antenati. E partiamo. L'ombra e l'imperfezione. Andiamo a vedere. Iniziamo a guarire. Iniziamo a sciamanizzare. Il 10 di spade. Qui il 10 di spade ti parla delle ferite che ancora non riesci a guardare con tenerezza. Quelle spine nel cuore, quelle cadute che ti hanno lasciata stesa a terra a fissare il cielo tante volte. Eppure proprio lì, nella tua evanescenza, nella fragilità, che forse molto spesso hai maledetto a volte, no?
chi è che non l'ha fatto? Di tutti noi. Ecco, è proprio lì che brilla il seme della tua bellezza più vera. Come abbiamo letto anche nel libro Wabi Sabi, come dice Selene, gli esseri umani distruggono se stessi perché non amano la loro stessa evanescenza, non amano l'ombra, l'imperfezione di cui sono fatti. Un antico detto diceva: fragile come un uomo, tranquillo come un Dio. E qui questo 10 di spade è il punto sacro dove ti inchini al suolo, come nel bosco di cedri, e ti ritrovi all'altezza dei fiori. Non fuggire la tua ombra, onorala, perché è il portale della tua rinascita o della tua vera nascita. Wow. Quante volte mi sono ritrovata così io? Quante volte? Onoriamo queste cadute perché ci hanno e ci elevano all'altezza di quei fiori. Vediamo i tuoi avi e la loro impronta nel tuo destino. Wow, la stella. Questo è un dono immenso per te. È un dono immenso. I tuoi antenati ti guardano e ti benedicono. Con la stella loro ti stanno mostrando che non sei mai sola o solo. Stai portando avanti i sogni interrotti, le promesse mancate, le passioni spezzate dalle tue madri e dai tuoi padri prima di te, ma non come un peso, come un seme di luce. Allora umiltà significa considerare l'impronta dei tuoi avi nel tuo destino, non come un peso, ma come uno stimolo a dare un significato più vasto e potente alla tua missione di vita. Questa stella ti ricorda che tu sei il canto incompiuto dei tuoi avi e che ora si compie attraverso la tua voce, il tuo corpo, i tuoi amori. Si sta compiendo questo canto. Ringraziali, benedicili, perché senza di loro tu non saresti qui a brillare, non li avresti scelti, dovevi solo riconoscerli. Allora diciamo ai nostri avi, ai nostri antenati: Sabbe satta sukhi hontu, che significa possano tutti gli esseri essere felici. Auguriamo ai nostri avi, dedichiamo ai nostri avi che ci proteggono e sostengono un'offerta. Dedichiamo i meriti spirituali di una nostra meditazione. Dedichiamo i meriti sprigionati dalle nostre azioni spirituali ai nostri avi, ai nostri antenati, dicendo: i meriti li dedico a voi affinché possiate avere una buona rinascita, un buon karma. Sostenendo loro, sostieni te. Non più visione antropocentrica, ricordiamo. Bellissimo, eh? Qual è il messaggio della natura? Wow, proprio natura, impulso, istinto risvegliato, un cavallo di bastoni, potentissimo, a cavallo su un uccellone enorme, su un
So, un'aquila, no? Un falco enorme. Questa è una visione potentissima. La natura ti parla attraverso un cavaliere fiammeggiante che cavalca un grande uccello dello spirito e ti dice: muoviti, spicca il volo, non restare ferma nei tuoi pensieri come una gabbia. La vita è un'avventura sacra e tu sei fatta per cavalcare i venti del destino. E allora, per avere questa forza, come dice il libro Wabi Sabi, quando ti avvicini a un fiore, a un albero, anche a un animale, a un fiume, a un mare, chiedi di essere ispirata o ispirato. Il principio dell'ispirazione in quanto rivelazione è la preghiera. Questo cavaliere di bastoni è il vento stesso che ti invita a chiedere: come posso aiutarmi ad amarti, vita? Come posso aiutarmi ad amarti, vita? Ispirami. Mamma mia, bellissimo, bellissimo. Andiamo a vedere adesso l'arte di essere l'ultimo a parlare. Come puoi sentire prima le voci del tutto e ricevere illuminazione? Cioè, è il giudizio, è la chiamata divina, una carta maestosa. Il giudizio ti invita a sospendere il giudizio, a non gridare subito la tua verità, ma ad ascoltare le 1000 voci del mondo. Il grido del corvo, il lamento del fiume, la preghiera del vento, la voce delle formiche, l'ululato del lupo. Solo allora, solo quando avrai lasciato che tutto ti attraversi, potrai rispondere alla chiamata più alta, la chiamata dell'anima, che è sempre corale, corale, mai solo tua. Tutte le voci sono lo specchio dell'umanità. Sospendere il giudizio, smettere di credere di avere una verità assoluta e sentire che la tua verità ha la stessa dignità di esistere della verità di qualcun altro. Parlo di esseri umani adesso. Smettere di criticare, smettere di giudicare. Il giudizio ti si ritorce contro. È la vittima che giudica, il mago ascolta e crea. Qual è il fiore che nasce dalla tua umiltà? Sì, l'8 di coppe. Questa è l'immagine perfetta del Wabi Sabi, sai? Lasciare andare ciò che non è più in armonia con la bellezza universale, con la poesia della tua anima. Andare verso l'ignoto, magari da sola o da solo, ma con il cuore pieno di un amore nuovo. Come dice Selene in Wabi Sabi, cambiare mente come il serpente cambia pelle e acquisire una mente sempre più naturale e procedere sulla via del Wabi Sabi.
Questo è il tuo fiore fragile e sacro, un cammino che onora la tua imperfezione. I tuoi avi vengono onorati e questo cammino ti rende finalmente libera o libero di fiorire non per apparire, ma per essere. E quando divieni, tutto ti arriva. Quando divieni, non quando sei in mancanza o stai cercando qualcosa. La via del Wabi Sabi è una via anche che contempla la dolce tristezza, la dolce malinconia e ci si autopotenzia con quella via. Sono emozioni che l'umanità, come vi ho spiegato nel video Magia Pratica 9, il Dio tanto temuto, ha relegato nell'ombra queste emozioni l'umanità, costringendo il proprio potere ad annichilirsi. Allora quando tu fai questo, quando arriva un'imperfezione, o senti un'imperfezione, o senti un'emozione strana, che la tua mente giudica strana, come può esserlo l'impotenza, la fragilità, allora tu ti autopotenzierai e non ti annichilirai. Ti autopotenzierai dalla melodia della dolce tristezza, dolce malinconia, da quel sapore retrogusto dolce e amaro. Ti autopotenzierai. Perché questa è una stesa di grande portata evolutiva. E allora, cosa possiamo dire di questo? Possiamo farne un bel rituale sciamanico. Allora, fai un respiro un po' più lento, dalla bocca o dal naso, come preferisci, che sia un po' più lento del ritmo normale, no? Continua a respirare. Lascia che l'aria ti attraversi come fa il vento tra i rami. Adesso porta la mano sinistra sul cuore e la mano destra sull'addome, all'altezza dell'ombelico. Senti che sotto queste tue mani vivono tutte le tue ferite, le tue imperfezioni, le tue cadute, che ti hanno resa umile come il fiore vicino alla terra. E adesso bisbiglia dolcemente dentro di te o fuori di te, anche a voce bisbigliata, sussurra, come preferisci. Ringrazio la mia ombra, benedico la mia fragilità, benedico ogni caduta che mi ha fatto fiorire più vera. Continua a respirare. Adesso, sempre ad occhi chiusi, chiama nella tua mente i volti dei tuoi antenati, anche se non li conosci, ma loro conoscono te. Immaginali. Forse vedrai degli occhi scuri, delle mani con delle rughe, oppure solo puoi vedere luci lontane. Immagina. I tuoi nonni, se li conosci.
E adesso, Bisbiglia, benedico e ringrazio i miei avi. Porto nel cuore i vostri sogni e li faccio germogliare. Onoro il vostro amore, la vostra sofferenza, il vostro canto. Prometto che ciò che non è stato fatto, farò. Continua a respirare. Adesso immagina un grande albero, il tuo albero migliore amico davanti a te. Le sue radici affondano sotto i tuoi piedi. L'albero è la natura che ti parla, il torrente che ti chiama, l'uccello che ti invita a volare. E adesso, Bisbiglia, come posso aiutarmi ad amarti? Come posso servire il tutto fiorendo nella mia imperfezione? Ascolta, non cercare risposte con la mente, ma lascia che il vento porti il messaggio nei prossimi giorni, nei tuoi sogni, nelle immagini, nei simboli, nella realtà che la tua anima ti farà sperimentare. E infine, porta entrambe le mani sul cuore. Fai un piccolo inchino del capo e pronuncia insieme a me il mantra Sabbe, Satta, Sukhi, Hontu. Possano tutti gli esseri essere felici. Adesso ispira luce, ispira una luce bianca ed espira luce bianca. E quando sei pronta o pronto, riapri gli occhi con la certezza che sei amata, protetta e seguita sempre. Ragazze mie ragazzi, com'è andata? Abbiamo fatto un bellissimo lavoro oggi. E scrivetemi anche sotto per email, dove preferite, quello che sentite, quello che avete sperimentato o anche le immagini che vi arriveranno da adesso in poi della natura dei vostri avi e dei vostri antenati. È stato un momento, uno spazio sacro straordinario. Io vi auguro una gioia piena, incondizionata. Vi auguro che tutto in voi sia gioia, perché questa è la tua meta. Detto questo, ti abbraccio forte. Noi ci vediamo alla prossima e come sempre che tutti gli dei ti benedicano. Mua!